Allora, Armando, mi racconta la storia di quando andavate a fare il bagno, quanti anni fa era, si ricorda? 75-76 anni fa, andavamo nell'aroggio, sott'acqua, andavo in claruso, andavo 250 metri sott'acqua, andavamo giù qui e andavamo su lì, 100 metri, 150 metri, e quanti anni ha? 87, hai sempre abitato qui a Siliano? Sì, è quella roggia che dicono che veniva l'acqua nella testa lì dentro, sì è quella, quella del paese, che dicono che c'hanno l'acqua nella testa, c'è il roggione lì, e dicono che prendevano l'acqua dalla roggione, invece non è mica vero, prendevano l'acqua dalla pompa insomma, che c'era prima quella pompa che si tirava così, e poi si mettevano un carfil qui in testa, quando li battezzavano, e ancora adesso quando li battezzano mettono l'acqua, no? Da me spieghi perché chiede così, spieghi per tutti, c'er, non è che, eh, una roba lì, spieghi un po', dai, Sì, sono roba lì, proprio questa roba lì, proprio dite il giusto, e proprio non dite, spieghiate, Ma ammio, come si ti dà seggendo, ogni tanto avviamo fuori, c'er, c'er, non c'è lì, c'er, e qualche volta il piseo, diso, c'er, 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 c'er. E oltre, cioè, non è che sia venuto fuori un qualche personaggio di Asiliano un po' particolare, che abbia portato a dire questa, cioè, i matti di Asiliano, dicono così che sono i matti di Asiliano, ce n'è qualcuno, ma adesso sono quasi tutti morti. Per smetizzare questo detto, voi come vi comportate? Boh, io credo di essere normale, ecco, non so, adesso non so. E ce n'è un'altra storia, sempre riguardo l'Asiliano, che riguarda il fatto che voi dormiate in un certo modo e per girarvi nel letto vi alzate, cos'è questa storia? Fino a Piacenza, guardia, facevo il militare a Piacenza e dicevo così che per girarsi si voltavamo, venivamo in piedi, ecco, poi si voltavamo. E quando hai stiamato i giorni? E tu toccavi un po' parezza? No, non hai toccavi? Seva troppo giovane, mi aveva 10 anni, che io avevo detto che. Ma, e quando hai stiamato a Mondeca, io ho chiesto a Mondeca? Eh, e cantavo. E la bella di Cungin, e tumbalilalela, mangiata al giardin, risa e coi e taglia il rin, e tumbalilalala. Bravo! Chi vuol venire la festa di ballo, noi balleremo con dodici quadriglie, prima le madri, poi dopo le figlie, ed aggala avanti il passo, delizia del mio cuore. Bravo! Bravo! Bravo!